Verificare la propria positività o meno al Covid-19 diventa più facile. Presto lo si potrà fare anche in farmacia. La Giunta regionale ha approvato il protocollo con le farmacie che, aderendo su base volontaria, potranno in spazi adeguati effettuare test rapidi a chi lo richieda, senza peraltro la necessità di presentare una prescrizione medica. Le farmacie devono, come dicevo, garantire degli ambienti consoni e quindi prevedere, se no, di utilizzare gli spazi fuori dagli orari di apertura, quindi alla sera, quindi organizzarsi eventualmente. Devono avere il personale sanitario e poi devono inserire l'esito del tampone rapido antigenico, sia che sia positivo o negativo, all'interno del portale regionale. Proprio l'esito dei tamponi, intanto, quindi il numero dei positivi in Veneto rispetto alle altre regioni, continua a far discutere a livello nazionale. Ma non è vero, ha spiegato dati alla mano il segretario generale alla Sanità del Veneto Luciano Flor, che si tratti di cifre alte, un fatto dimostrato partendo dai numeri di oggi. 13% per voi, che è quello di oggi, fa 36? Chi è che ha detto 36? Chi ha detto 36 non è capace di fare questa operazione. I dati non sono inventati, sono pubblici dati. A me dà fastidio che si voglia continuamente cercare un punto dove trovare un appiglio. No, per dire, rendiamo noti tutti gli andamenti, rendiamo noti tutti i dati. Sempre riguardo i dati dei positivi, poi, in Veneto, ha ricordato l'assessore Lanzarin, vengono registrati sia i tamponi rapidi che molecolari, cosa che altri non fanno. Proprio per questo, tra poche ore arriverà una circolare del Ministero della Salute che cambierà il metodo di calcolo in vigore e darà una lettura unica dei dati a livello nazionale. Il piano di vaccinazione in Veneto, intanto, prosegue al ritmo di 38.000 dosi alla settimana. In questa prima fase ci consente di avere un piano che per fine gennaio vede vaccinato tutto il personale sanitario, vede vaccinato personale e ospiti delle residenze assistenziali e di tutti i centri dove ci sono disabili, dove ci sono varie forme di ricovero sul territorio. Tutti almeno con la prima dose, dal 18 gennaio partirà anche il richiamo.